Il coraggio di essere luce Dammi il coraggio di essere luce Gesù, oggi è il tuo più grande sacrificio Tu essere divino hai provato di insegnare agli uomini la vita Hai insegnato l'amore Hai insegnato che all'odio si risponde sempre con il bene Senza mai stancarsi Gesù, dammi il coraggio di non cedere al male Dammi la forza di sopportare le piaghe Le piaghe della cattiveria umana Donami il tuo sacrificio Gesù mio, dammi il coraggio di essere luce Non farmi precipitare nella rabbia Aiutami ad amare chi mi ferisce e chi mi distangue il corpo Così da trovare la mia positività Voglio essere libero di essere libero di essere veloce Gesù mio, dammi il coraggio A presto di Amen Grazie a tutti.